3, 2, 1, vai, 150 destri, per dopo il cartello sinistra 4 in destra 3 più tieni, in sinistra e destra, in sinistra 3, subito a rail, sinistra 3 meno meno gira sinistra 3 meno meno gira, in destra 3 più, subito sinistra 2, in destra 3 doppia, lunga, 20 sinistra 3 meno meno, in anticipa a destra 3 meno meno, 3 tempi, in sinistra 30, destra 5, subito sinistra 3 meno corta, in sinistra, per al cartello sinistra 3, per al paletto destra 3 meno veloce, 50, sinistra 5, in al paletto destra 3 meno tieni, subito pivio, in inversione destra occhio alla staccata, sinistra 3, 50 destri, in sinistra 4 più 2 tempi, lunga la casa, subito rosso, destra 3 meno meno secca, per ai bidoni, sinistra 2 meno meno gira, per destra 4 corta, subito rosso, sinistra 3 più tieni, in destra 3 più 3 tempi, subito rosso, tornate destro, 30, alla casa, sinistra 2 meno gira, per destra 4, 50, destra 5, 80, stai a sinistra, e dopo il rosso, destra 3 meno, in sinistra 3 lunga tieni, subito, destra 2 sporca, in sinistra 3 meno taglia, per ritarda, destra 3 meno corta, continua, in sinistra 3 lascia, subito rosso, sinistra 3 meno veloce, e subito, subito, sinistra lui gira, occhio alla staccata, per destra 4, in sinistra 3 meno tieni, in destra 3 più in compressione, in sinistra 3 meno, subito stai a destra, addosso meno, in sinistra 3 meno meno, per destra 4 lunga, stesso tempo di prima, 80, ai cartelli, dosso più, 50, destra 4 più, 50, sinistra 3 meno, per destra 4 tieni, 80, attenzione, chicane, entrata a destra, per destra 4 più, 80, e sinistra 5, in al paletto, destra 5 meno, corta, subito dosso, in destra 4, 80, sinistra, per destra 4 meno, corta, lascia, in destra 3 lunga, tieni, stai in mezzo, in sinistra 3, per ai cartelli, destra 3 più, 2 tempi, al rosso, chiude 2, subito, sinistra 3, gira, per anticipa, destra 3 meno, in sinistra 3 lunga, gira, e destra 3 meno, lunga, tieni, in anticipa, sinistra 3 meno meno, occhio, chiude, 30, a rail, destra 3 meno, gira, per destra 3 più, 2 tempi, gira, al cartello, chiude 2, subito, subito, sinistra 2, per sinistra 4, 30, e sinistra 4 meno, subito, molta attenzione, destra 2 meno meno, gira lunga, chiude dopo il paletto, 30, destra 3 meno, tieni, subito, sinistra 3 meno, gira, raccordo, per ritardo a poco, destra 3 meno, meno, lunga, gira, in sinistra 3 meno, lunga, raccordo, per destra 4, corta, tieni, subito, ritardo a poco, sinistra 3 meno, tieni, in destra 3 più, in ritardo a poco, destra 3 meno, e subito in versione destra, per sinistra 3, lascia, subito, al paletto, in versione sinistra, ritardo a destra 3 meno, gira, dai, corri, su, forza, in sinistra 3, lunga, lunga, due tempi, tieni, in accenno destro, e alla casa, destra 3 meno, corta, subito, destra 3 meno, meno, in sinistra 3 meno, lascia, per destra 3, corta, subito, sinistra 3 meno, taglia, per destra 3 meno, subito, sinistra 2 meno, taglia, sporca, molto sporca, 20 sinistri, e al rosso ritardo a poco, destra 2 meno, gira, in accenno sinistro, 80 alla ringhiera, per destra 4, e al rosso ritardo a poco, sinistra 3 meno, stringe, 30, al paletto, destra 1 chiude, destra 1 chiude, 50, sinistra 3 più, tieni, subito, destra 2, corta, in sinistra 3 meno, meno, per tornante sinistro, per destra 3 meno, doppia, tieni, 30, e per tornante destro, 30, tornante sinistro, 7,09, o 7,10, vediamo.